Io mi chiamo Meryl Sono venuta qui per l'annuncio Bene Il tuo istruttore preferito è tornato a casa Casper! State bene, mie care? Ma se vuoi, Ollie Ollie via farebbe il filo a chiunque Quella ragazza ha un bel faccino Tu lavori in una scuderia Te lo volevo dire, davvero Hai detto una bugia, Meryl Facciamo stasera alle otto? Allora metterò qualcosa di carino Devo trovare il modo di leggere la sua agenda Ma che stai facendo? Ho appena chiamato il padre di Meryl Non verrà più Amica, amica Libera e indomabile Sei piena di vita Corri come il vento Tu sei fiera Sei per me Un sogno che Che io realizzerò Che io realizzerò Amica, amica Un giorno finalmente scopriremo Che insieme Gli ostacoli possiamo superare Sei per me Un sogno che Che io realizzerò E non che Non mi Che io realizzerò